Il Cielo Stellato Sopra l'orizzonte ovest tramontano definitivamente le costellazioni che ci hanno accompagnati nella passata stagione, con loro le tre luminose stelle del Triangolo Invernale. Ad est, ormai è ben visibile la luminosa stella Arturo del Bovaro. Più basse sull'orizzonte l'avanguardia delle costellazioni estive, Ercole e la Lira. Nelle sere di aprile ad ovest potremo ancora ritrovare il luminoso Giove. Sopra l'orizzonte est sorgerà invece il magnifico Saturno. Sopra l'orizzonte Sopra l'orizzonte